Alberto Maschio, presidente dell'Associazione Isolana Albergatori. Dopo, le prove generali di inizio stagione con le festività care al turista tedesco, che ne ha portati comunque una certa percentuale, quali sono le previsioni da qui alla fine dell'estate? Allora, da qua a fine giugno abbiamo un'occupazione media intorno al 40%. Luglio-agosto oggi registrano un più confortante 48-49% di media fino alla fine di agosto, poi settembre chiaramente cala ancora un po', ma dati che danno un po' di speranza. Ecco, rispetto allo scorso anno? Rispetto allo scorso anno siamo quasi al doppio delle prenotazioni in questo momento inserite a cartellone. Il dato chiaramente è confortante perché significa che la gente ha un po' più di fiducia, quindi sta prenotando con un po' più di anticipo, a differenza dell'anno scorso che il fenomeno del last minute è stato, direi, assoluto. Quest'anno probabilmente riusciremo a fare un po' più di programmazione, ma il last minute continua a rimanere. Ecco, invece per quanto riguarda le presenze tra italiani e stranieri? Lì abbiamo anche lì dei dati che tutto sommato ci fanno ben sperare per l'estate. In questo momento abbiamo un'occupazione media di quanto inserito oggi nei nostri alberghi, nei nostri cartelloni. Abbiamo un 37% indicativamente di presenze italiane, di prenotazioni italiane. Sappiamo poi che l'italiano prenota un po' più sottodata, quindi è un dato che probabilmente andrà aumentando, e il restante invece sono prenotazioni che arrivano dai mercati esteri, ovviamente Austria, Germania e Svizzera su tutti. Ecco, invece se si valuta il potere d'acquisto? Questo è un altro dato interessante. Vediamo che il mercato austriaco e il mercato tedesco mediamente hanno una capacità di spesa del 20% superiore al mercato Italia. Questi sono i dati che ovviamente emergono dal sistema benchmark del quale da anni ormai collaboriamo. Presidente, a un anno dallo scoppio della pandemia si può dire che in questo 2021 comunque c'è un moderato ottimismo? Ma mi sento di dire insomma di sì, e credo che riusciremo a fare una stagione un po' migliore rispetto a quella dell'anno scorso. Non sarà certo la stagione che ricorderemo come la più importante delle nostre carriere, ma dà dei segnali di ripresa, dà un segnale di miglioramento, e auspichiamo che dal 2022 si possa tornare a parlare di normalità.